Il cielo è di un nero profondo e la terra è l'unico oggetto visibile, oltre che il sole che si riesce a vedere, anche se esistono dei report che parlano di pianeti, ma io non ho mai visto pianeti dalla superficie, anche se penso che possano essere visibili. Non siamo mai stati in grado di vedere stelle dalla superficie lunare o dalla parte del giorno lunare, se non usando attrezzi ottici. Non c'era null'altro attorno alla Terra che fosse visibile, pertanto con l'occhio nudo. Pertanto si arriva immediatamente a comprendere che se ci troviamo nello spazio profondo non potevamo vedere stelle dalla Luna, non potevamo vedere stelle dalla Luna, non potevamo vedere stelle. La bellezza intrinseca di un secchio senza fondo dell'universo è come essere sospesi in un vasto oceano di oscurità, è la più paurosa oscurità che si riesca ad immaginare. Spesso ho cercato di spiegare la differenza di buio. Basta spegnere la luce qui e c'è il buio, l'oscurità. L'oscurità è senza fine di tutto, difficile da comprendere. Il cielo ovviamente è nero, ma una specie di scudo di velluto. La grande sorpresa della visione è stato come era nero il cielo. C'è un sole molto brillante rispetto a quello che si vede di solito, anche qui in Messico, dove ci sono queste straordinarie montagne alte ed eravamo in una valle più profonda del Grand Canyon, ma questo cielo nero, più nero del nero, come una vivida telecamera, tanto per fare un paragone. Al momento, nella mia prima missione, quando siamo saliti là, una volta che eravamo nello spazio, guardavamo dentro lo spazio profondo dalla parte dell'orbita del Sole, e il Sole cancellava completamente la luce delle stelle, come succede qui sulla Terra, ma quando si guardava dentro lo spazio profondo, lontano dal Sole, si vedeva il nero più scuro che si possa immaginare. Al momento, nella mia prima missione, quando siamo saliti là, una volta che eravamo nello spazio, guardavamo dentro lo spazio profondo dalla parte dell'orbita del Sole, e il Sole cancellava completamente la luce delle stelle, come succede qui sulla Terra. Ma quando si guardava dentro lo spazio profondo, lontano dal sole, si vedeva il nero più scuro che si possa immaginare. Darkest black you can imagine. Yeah, you know, actually on my very first mission we went up and when you're in space and you're looking into deep space and you're on the sun side of the orbit, the sunlight washes out all the starlight so you can't see any stars just like here on Earth. But then when you look out into deep space away from the sun, it's the darkest black you can imagine. Yeah, you know, actually on my very first mission we went up and when you're in space and you're looking into deep space and you're on the sun side of the orbit, the sunlight washes out all the starlight so you can't see any stars just like here on Earth. But then when you look out into deep space away from the sun, it's the darkest black you can imagine.